Partiamo con i piedi in parallelo e la softball davanti alle vostre gambe. Ispirando salite sui vostri avampiedi ed espirando portate giù la palla davanti alle vostre gambe. Ripetete con l'altro braccio. Applicate subito il breathing. E ricordatevi di stabilizzare la scapolomerale. Lo facciamo ancora tre volte. Vedrete che l'applicazione della softball è simile al ring ma è molto più piacevole. I nostri allievi l'amano molto di più. Da qua portatela davanti al vostro sterno e ogni volta che espirate schiacciatela leggermente, staccate un tallone da terra e portate una gamba a tavolino. Andate su con l'altro. Quindi, stabilizzando bene il cingolo scapolare, create un overflow nella parte superiore del tronco e cercate anche di dare stabilità alle creste iliache. Ancora due ripetizioni. L'ultima volta. Adesso, riportate la palla davanti alle vostre gambe. Inspirando. Andate giù in un piccolo squat ed espirando ritornate in standing. Nello scendere, cercate di non avvicinare le ginocchia, ma proiettatele sempre verso il primo e il secondo dito del piede. Se invece tendete alla chiusura, chiedete sempre una leggera spinta verso l'esterno delle vostre ginocchia. La mela sotto al mento vi consente di mantenere sempre la stessa distanza fra il mento e lo esterno. Ne facciamo ancora due. Benissimo. Da qua, porta la pallina sopra alla mano destra. Mantieni la posizione stabile di spalla e scapola. Adesso comincia ad aprire la gamba destra fuori e ritornare. Inspiro adesso, porto anche il braccio fuori e il busto in leggera rotazione. L'altro braccio morbido. Ancora tre e rientro. Ancora due e rientro. L'ultima volta. E cambia il braccio. Rilassa il destro. Inspiro, apro e fuori l'aria ritorno. Comincia a ruotare il busto e anche la testa ruota e lo sguardo segue la mano. L'addome è sempre attivo. La gabbia toracica che si apre e si chiude come una fisarmonica. L'ultima ripetizione. Benissimo. Cambiamo di nuovo la mano. E ora guardate come costruisco questo riscaldamento. Inspirando mi apro ed espirando faccio scivolare l'alluce e stacco il piede da terra. Di nuovo. Prendo l'aria, scivolo l'alluce e stacco il piede da terra. Di nuovo. Prendo l'aria, scivolo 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 l'aria.